La seduta è aperta, l'ordine del giorno recca la votazione per le elezioni di un giudizio della Corte Costituzionale. Ciascun senatore e ciascun deputato riceverà una scheda sulla quale potrà indicare un solo nominativo. Le schede recanti più di un nominativo saranno considerate nulle alle schede recanti, segni di riconoscimento. Ricordo che trattandosi del quarto scrutinio è necessaria per l'elezione, a norma dell'articolo 3 della legge costituzionale 22 novembre 1967, numero 2, la maggioranza dei tre quinti dei componenti dell'Assemblea. Passiamo ora alla votazione segreta per schede. Avverto che per dare ordine all'affluenza alle urne i deputati segretari procederanno all'appello nominale prima dei senatori e poi dei deputati. Le operazioni di scrutinio saranno effettuate come di consueto dai segretari di Presidenza della Camera. Avverto infine che con riferimento alle richieste di anticipazione del voto, variamente motivate a relazione all'esigenza di natura istituzionale o a motivi personali, la Presidenza come in precedente analoghe occasioni al fine di garantire un ordinato svolgimento della votazione ne accoglierà un numero pari ad un massimo del 2% della consistenza numerica di ciascun gruppo di Camera e Senato. Per agevolare l'operazione di voto invito i senatori e i deputati ad avvicinarsi al Banco della Presidenza seguendo il proprio turno di votazione che è evidenziato sul tabellone elettronico, evitando quindi di stazionare nell'emiciclo e di rendere così più difficoltose le operazioni di voto. Invito il deputato segretario a procedere alla prima chiama dei senatori iniziando dai pre-votanti. Cortellazzo Guidi Barrelli Petrenga Alberti Casellati Alfieri Prisco Patuonelli Patuonelli Aloisio Ambrogio Amidei Amidei Ancorotti Balboni Barachini Barcaiuolo Barcaiuolo Basso Basso Bazzoli Bazzoli Bergesio Bernini Bernini Berrino Bevi l'acqua Biancofiore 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 Bazzoli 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 Borghese, Borghesi, Borghi Claudio, Borghi Enrico, Borgonzoni, Bucalo, Butti, Calandrini, Calderoli, Calenda, Campione, Camusso, Cantalamessa, Cantù, Casini, Castelli, Castellone, Castiello, Cataldi, Cattaneo, Elena, Centinaio, Ciriani, Cosenza, Craxi, Crisanti, Croatti, Vergesio, Cucchi, Damante, Damiani, De Carlo, De Cristofaro, De Lia, Della Porta, Del Rio, De Poli, De Priamo, De Rosa, Di Girolamo, Dreosto, Durigon, Dunwalder, Falucchi, Falucchi, Cucchi, Farolfi, Fazzolari, Fazzolari, Fazzone, Fina, Floridi, Floridi, Aurora, Floridi, Aurora, Floridi, Barbara, Franceschelli, Franceschini, Fragolent, Fragolent, Furlan, Galliani, Garavaglia, Garavaglia, Garnero Santanchè, Gasparri, Gasparri, Gelmetti, Gelmini, Germana, Giacobbe, Giorgis, Giorgis, Guidi, Guido, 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 Gagnone, Giorgis, Chene, Irto, Guido, Gagnone, Giacomo, È stato in grata assente, è ritornato, hanno detto adesso sì, ma va ripetuto. Irto, Lamarca, Iannone, La Pietra, Leonardi, Lichieri Ettore Antonio, Lichieri Sabrina, Liris, Lisei, Lombardo, Lopregliato, Lorefice, Lorenzin, Lo Sacco, Lottito, Maffoni, Magni, Maiorino, Malan, Malpezzi, Manca, Mancini, Mancini, Paola, Marcheschi, Martelli, Martella, Marti, Marti, Marton, Matera Domenico, Matera Domenico, Mancini, Mancini, Mieli, Minasi, Mirabelli, Mirabelli, Mennoni, Mennoni, Misiani, Monti, Monti, Musumeci, Nasri, Natura, Natura, Nave, Nave, Nicita, Nocco, Occhiuto, Orso Marso, Nave, Ostellari, Paganella, Paita, Paroli, Parrini, Patton, Pellegrino, Pera, Petrucci, Piano, Pierondini, Pierondini, Pierovano, Pierro, Pogliese, Potenti, Potenti, Pucciarelli, Rando, Rando, Rapani, Rastrelli, Rauti, Renzi, Renzi, Roic, Romeo, Ronzulli, Petrucci, Petrucci, Rosa, Rosso, Rosso Roberto, Rosso Mando, Rubbia, Russo Raul, Salemi, Salvini, Salvitti, Satta, Sbrollini, Scalfarotto, Scarpinato, Bevilacqua, Scurria, Scarpinato, Bevilacqua, Segre, Sensi, Sigismondi, Silvestro, Silvestroni, Sironi, Sisler, Sisto, Spagnoli, Spelgatti, Speranzon, Spinelli, Stefani Erika, Tagliani, Cristina, Ternullo, Terzi di Sant'Agata, Testor, Tosato, Trevisi, Tubetti, Turco, Unterberger, Urso, Trevisi, Valente, Verducci, Verini, Versace, Zaffini, Zambito, Zampa, Zanettin, Zangrillo, Zedda, Zullo, E così conclusa la prima chiama dei senatori, invito il deputato segretario a procedere alla seconda chiama dei senatori. Alberti Casellati, Ambrogio, Ancorotti, Barachini, Basso, Bernini, Berrino, Biancofiore, Bilotti, Boccia, Borghese, Borghi Claudio, Borghi Enrico, Borgonzoni, Butti, Calenda, Camusso, Cantu, Castelli, Castellone, Castiello, Cattano, Elena, Centinaio, Ciriani, Craxi, Crisanti, Damante, De Cristofaro, De Cristofaro, Della Porta, Damante, De Poli, Depriamo, D'Urigon, Fazzolari, Cortellazzo, Fazzone, Fina, Floridia Barbara, Franceschini, Fregolent, Galliani, Carnero Santanchè, Gasparri, Gelmini, Germana, Giacobbe, Giorgis, Guidi, Guidolin, Guido, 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 Irto, Lamarca, Liccheri Ettore Antonio, Liccheri Sabrina, Lombardo, Lopria, Lorenzin, Malan, Martella, Marti, Mazzella, Meloni Marco, Meloni Marco, Menia, Mirabelli, Monti, Morelli, Musolino, Musumeci, Musumeci, Nastri, Nicita, Occhiuto, Orsomarso, Ostellari, Paita, Pera, Piano, Piano, Pierondini, Pogliese, Renzi, Ronzulli, Ronzulli, Rossomando, Rubbia, Salvini, Salvitti, Sbrollini, Scalfarotto, Scalfarotto, Segre, Silvestro, Sisto, Tagliani, Cristina, Ternullo, Turco, Unterberger, Urso, Valente, Verducci, Verini, Versace, Zanettin, Zangrillo, Basta. E' così conclusa anche la seconda chiama dei senatori. Invito ora il deputato segretario a procedere alla prima chiama dei deputati. Aiello, Albano, Alifano, Almici, Amato, Ambrosi, Amendola, Amici, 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 Amorese, Andreuzza, Angelucci, Antoniozzi, Appendino, Arruzzolo, Ascani, Ascari, Auriemma, Bagnai, Bagnasco, Baccali, Baldelli, Baldino, Alifano, Barabotti, Barbagallo, Barbagallo, Barelli, Barzotti, Battilocchi, Battilocchio, Battistoni, Bellomo, Bellucci, Benigni, Benvenuti, Gostoli, Benvenuto, Benzoni, Bergamini, Bergamini, Davide, Bergamini, Debora, Berruto, Bicchielli, Bignami, Billi, Bisa, Bitonci, Boff, Boldrini, Bonafè, Bonelli, Bonetti, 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 Almici, Bonifazi, Cordonali, Borrelli, Boschi, Bossi, Battilocchio, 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 Braga, Brambilla, Auriemma, Bruno, Bruzzone, Buonguerrieri, Caffiero De Rao, Cagliata, Calderone, Calovini, Calovini, Candiani, Cangiano, Cannata, Cannizzaro, Cantone, Caparvi, Cappellacci, Cappelletti, Cappelletti, Caramanna, Caramiello, Caretta, Carfagna, Carloni, Carmina, Caroppo, Barella, Carotenuto, Carrà Casasco Caso Castiglione Casu Cattano e Alessandro Cattoi Cavandoli Cavo Cecchetti Centemero Cerreto Cesa Cerchi Chiesa Ciaburro Cianciotto Ciancitto Ciani Grimaldi Ciocchetti Ciocchetti Cirielli Coin Colombo Colosimo Colosimo Coluccio Alfonso Comaroli Comba Congedo Conte Coppo Costa Enrico Costa Sergio Crippa Cuperlo Curti D'Alessio D'Alfonso Dalla Chiesa Dalla Chiesa Dara Dattis De Bertoldi De Bertoldi De Corato De Luca Tenerini De Maria De Micheli De Monte De Palma De Idda Del Barba Del Barba Della Vedova Della Vedova Dell'Olio Del Mastro Delle Vedove Di Biase Di Giuseppe Di Mauro Di Mauro Di Maggio Di Maggio Di Mattina Cappellacci Di Sanso Di Sanso Di Sanso Di Sanso Dondi Donno Donzelli Dori Dorsi Dori Evi Faraone Fascina Evi Faraone Fassino Fassino Fede Fenu Ferrante Ferrante Ferrara Ferrari Ferro Ferro Filini Fitto Fontana Elaria Forattini Formentini Formentini Fornaro Fornaro Fossi Foti Frassinetti Frassinetti Frassini Fratoianni Fratoianni Freni Friia Furfaro Fulvio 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 Gemmato, Ghio, Ghirra, Giacchone, Giacchetti, Giacchoni, Gianassi, Giglio Vigna, Giordano, Giorgetti, Giorgianni, Giovini, Girelli, Caretta, Traversi, Giuliano, Miassi, Graziano, Gribaudo, Grippo, Gruppioni, Gubitosa, Guerini, Guerra, Gusmeroli, Iacono, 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 Allora, Caretta, non la nomino, faccio solo segnare presente. C'è, Caretta, c'è. Secondo me, se ha già votato, conviene non richiamarla. Iacono, Iacono, Chiellani, La Porta, La Porta. La Salandra. Ciaburro. Ciaburro. L'Abbate. La Carra. L'Ai. L'Ampis. L'Ancellotta. Latini. Laus. Lazzarini. Leo. Letta. Loizzo. L'Ollobrigida. L'Omuti. L'Onghi. L'Operfido. Ascari. Cavandoli. Cuperlo. D'Orso. L'Ovecchio. Lucaselli. Lupi. Maccanti. Grippo. Maccari. Madia. Maerna. Maggi. Maiorano. Malagola. Malaguti. Malaguti. Malvasi. Mancini. Claudio. Manes. Mangialavori. Manes. Mangialavori. Manzi. Marattin. Marchetti. Marchetti. Marchetto Aliprandi. Marchetti. Mari. Marino. Marrocco. Mascaretti. Maschio. Buonguerrieri. Matera Mariangela. Matone. Matteoni. Mattia. Maullu. Mauri. Mazzetti, Mazzi, Meloni-Giorgia, Merola, Messina, Michelotti, Miele, Milani, Minardo, Molinari, Mollicone, Molteni, Montaruli, Boff, Montemagni, Mora Sud, Morfino, Morgante, Morrone, Mule, Mura, Care, Nevi, Nisini, Nordio, Foti, Onori, Orfini, Orlando, Orrico, Orsini, Osnato, Ottaviani, Padovani, Pagano Nazario, Pagano Ubaldo, Palombi, Panizzut, Pastorella, Pastorino, Pastorella, Pastorino, Patriarca, Pavanelli, Pella, Pellegrini, Pellicini, Pellicini, Peluffo, Pensa, Perissa, Piccolotti, Picchetto Fratin, Piero, Pietrella, Pisano, Pittalis, Pizzimenti, Polidori, Polo, Porta, Pozzolo, Presidente Commissione, Preto, Provenzano, Pagano Nazario, Pulciani, Quartapelle Procopio, Quartini, Raffa, Raimondo, Rampelli, Ravetto, Ricciardi Marianna, Ricciardi Riccardo, Ricciardi Toni, Rizzetti, Ricci, Rizzetto, Rocella, Rogrian, Romano, Richie Rizzetti, Rosato Roscani Rossello Rossi Andrea Rossi Angelo Rossi Fabrizio Rosso Matteo Rutelli Rossello Rotondi Rubano Ruffino Ruspandini Russo Gaetana Russo Paolo Emilio Sacani Iotti Sala Santillo Sarracino Sasso Sbardella Scarpa Scerra Schiano Di Visconti Schifone Schlein Schullian Scotto Scotto Ciriani Scutella Semenzato Serracchiani Silvestri Francesco Silvestri Rachele Simiani Simiani Siracusano Sorte Sottanelli Sottanelli Suma Oro Speranza Sportiello Sottanelli Scutano Sottanelli Semuch��는 globalità Stefano Sottanelli Misericola Gonzalo Sattano Semanchciamo Stefani Alberto Stumpo, Sudano, Tabacci, Nevi. Tajani Antonio, Tassinari, Testa, Tirelli, Toccalini, Torto, Tosi, Tranchiassini, Tremaglia, Tremonti, Tucci, Urzi, Baccari, Varchi, Vietri, Vinci, Volpi, Zan, Zanella, Zaratti, Ziello, Lorenzin, Zingaretti, Zinzi, Zoffili, Zucconi, Zurzolo, Tremaglia, E' così conclusa la prima chiama dei deputati. Invento il deputato segretario a procedere alla seconda chiama dei deputati. Aiello, Albano, Amato, Ambrosi, Amendola, Amici, Andreuzza, Angelucci, Antoniazzi, Appendino, Arruzzolo, Arruzzolo, Ascani, Mule, Bagnai, Bagnasco, Baccali, Baldelli, Baldelli, Baldino, Barabotti, Barbagallo, Barzotti, Battistoni, Battistoni, Bellomo, Bellucci, Benigni, Benigni, Benvenuti, Gostoli, Benvenuto, Benzoni, Bergamini, Bergamini, Berruto, Bicchielli, Bicchielli, Bignami, Billi, Bitonci, Boldrini, Boldrini, Bonafè, Bonelli, Bonetti, Bonifazi, Billi, Bordonali, Borrelli, Boschi, Bossi, Brani, Braga, Brambilla, Bruno, Bruzzone, Caffiero De Rao, Caffiero De Rao, Cayata, Candiani, Cangiano, Cannata, Cannizzaro, Cantone, Caparvi, Cappelletti, Carfagna, Carloni, Carmina, Carrà, Caso, Castiglione, Casu, Cattaneo, Cattaneo, Centemero, Cerreto, Cesa, Ciancitto, Ciancitto, Ciani, Colosimo, Colucci, Alessandro, Comaroli, Comaroli, Congedo, Conte, Conte, Costa Enrico, Costa Sergio, Crippa, Curti, D'Alfonso, Dalla Chiesa, Dara, Dattis, De Bertoldi, De Corato, De Luca, De Maria, De Micheli, Guidi, Senatore Guidi, De Monti, De Monti, De Palma, De Idda, Del Barba, Ciocchetti, Della Vedova, Assente, Voto Dopo, Del Mastro, Delle Vedove, Di Biase, Di Lauro, Di Maggio, Mollicone, Di Sanso, Di Sanso, Donno, Di Maggio, Donzelli, Donzelli, Dori, Evi, e vi ha votato prima, Faraone, Fascina, Fassino, Ferrari, Ferrari, Ferro, Ferro, Fitto, Fossi, Frassinetti, Frassini, Fratoianni, Fredda, Freni, Gadda, grew up to get to the questionsα, Gardini, Gava, Gebhard, Gemmato, Ghio, Giacchone, Giacchetti, Giagoni, Giordano, Giorgetti, Giorgianni, Girelli, Gnassi, Gribaudo, Gubitosa, Guerini, Busmeroli, Iacono, Iaria, Iezzi, Chelani, Decorato, La Porta, La Salandra, Castiglione, Labbate, Lai, Lampis, Latini, Laus, Lazzarini, Leo, Letta, Loizzo, Lollobrigida, Lo muti, Longi, Lo perfido, Lo vecchio, Lupi, Maccanti, Madia, Maggi, Maiorano, Mancini, Claudio, Mangialavori, Marattino, Marattino, Marchetti, Marrocco, Matera Mariangela, Matone, Mattia, Mazzetti, Mazzetti, Mazzi, Meloni, Giorgia, Merola, Messina, Colosimo, Miele, Milani, Minardo, Molinari, Molinari, Molteni, Morfino, Morgante, Mura, Nordio, Onori, Onori, Orrico, Orsini, Ottaviani, Patriarca, Pavanelli, Pavanelli, Pella, Pellegrini, Pellicini, Peluffo, Pichetto, Fratin, Porta, Provenzano, Provenzano, Quarta Pelle, Procopio, Raffa, Rampelli, Ravetto, Ricciardi, Mariana, Ricciardi, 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 Ricchetti, Ricciardi, Rizzetto, Roccello, Rosato, Roscani, Rossi Andrea, Rossiangelo, Rotelli, Rotondi, Rubano, Ruffino, Ruspandini, Russo Gaetana, Bicchielli, Scarpa, Scherra, Schlein, Schullian, Scotto, Silvestri Francesco, Siracusano, Sorte, Sottanelli, Speranza, Sportiello, Stefanazzi, Stefani Alberto, Stumpo, Sudano, Tabacci, Tajani Antonio, Tassinari, Toccalini, Torto, Rizzetto, Tosi, Tremonti, Lovecchio, Pavanelli, Tucci, Urzi, Varchi, Vietri, Vinci, Zan, Zanella, Zaratti, Zingaretti, Zoffili, Zucconi. Io a questo punto voterei, come faccio? Mi chiamo? E' così conclusa anche la seconda chiama dei deputati, chiedo se vi sono altri parlamentari che intendono votare. io voto, faccio alla fine, un attimo. chiedere tutti. Ok. Che l'ha? Cappelletti? Sì. Che l'ha nella dotta? Cappelletti? No, scusa. Baccaletti. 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 Giacchetti, Giacchetti l'avete messo? Giacchetti, Giacchetti. Giacchetti, Giacchetti, Giacchetti. Lupi, Peluffo. Grazie. Scarpa. Scotto. Grazie. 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 e ripresa, comunico il risultato della votazione per l'elezione di un giudice della Corte Costituzionale, presenti 372, votanti 372, astenuti nessuno, maggioranza dei tre quinti dei componenti dell'Assemblea 363 hanno ottenuto voti, voti dispersi 8, schede bianche 349, schede nulle 15, poiché nessun candidato ha ottenuto la maggioranza prescritta dall'articolo 3 della legge costituzionale 22 novembre 1967 numero 2, si dovrà procedere ad un quinto scrutinio che avrà luogo in data da stabilirsi. Si dia lettura adesso del processo verbale Onorevole Colucci, prego. Processo verbale della seduta comune del 15 maggio 2024, Presidenza Lorenzo Fontana, Sergio Costa. La seduta comincia alle 9, si passa alla votazione per l'elezione di un giudice della Corte Costituzionale. Il Presidente avverte che ciascun parlamentare riceverà una scheda sulla quale potrà indicare non più di un nominativo. Ricordate sì che trattandosi del quarto scrutinio è necessaria la maggioranza dei tre quinti dei componenti dell'Assemblea. Indetta alla votazione si procede alla chiama prima dei senatori e quindi dei deputati. Chiusa la votazione, il Presidente invita i segretari di Presidenza a procedere allo spoglio delle schede e sospende la seduta alle 10.45 alle 11.08. Alla ripresa comunica il risultato della votazione ed avverte che, non essendo stata da alcuno conseguita la maggioranza prescritta, si dovrà procedere ad un ulteriore scrutino e creverà luogo in data da stabilirsi. Dopo la lettura e l'approvazione del presente processo verbale, la seduta termina alle 11.10. Grazie onorevole Colucci. Se non vi sono obiezioni, il processo verbale si intende approvato. A questo punto la seduta è tolta e riprenderà come da programma alle 11.30.